qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Capricorno o ascendente Capricorno, solo per i più esperti anche Luna e Venere in Capricorno. Andiamo a vedere come sarà il mese di marzo 2026. Andiamo a fare una struttura iniziale dove andremo a vedere gli spiriti che ti visitano, qual è la ferita, l'ombra che chiede ascolto affinché tu possa rinforzarti, andare incontro alla tua missione dell'anima. Poi andiamo a vedere nella realtà fattiva cosa accade con un viaggio di 7 carte. Poi andremo ad esaminare l'amore e alla fine del nostro viaggio insieme ti leggerò il rituale della buona riuscita per realizzare il tuo obiettivo in questo mese. Allora, per chi non ha iniziato ancora il percorso sciamanico insieme a me, qua sotto all'info box trovate la profetica pratica dei 21 giorni che ha fatto rivoluzionare le vostre vite a migliaia delle nostre sorelle e fratelli. Allora, partiamo, vediamo con gli oracoli prima di tutto. Qual è lo spirito che ti visita in questo mese? Qual è la ferita, l'ombra, la paura, la resistenza che chiede ascolto? Qual è il dono che nasce, il miracolo quotidiano possibile? Allora, lo spirito che ti visita. Bellissimo, scambiarsi i doni. È la meraviglia, è Mao meraviglia. Lo spirito che ti visita è lo spirito della meraviglia, di stupirti in ogni istante, viverti l'attimo presente come se fosse l'ultimo, e questo genera pacificazione degli spiriti perturbati e prosperità nel presente, come vi ho insegnato anche nel podcast Magia Pratica 15, no? Quindi è uno spirito di sorpresa, di farti sorprendere e vedere la bellezza in ogni istante, anche laddove la tua mente razionale non riesce a coglierla, ed è per questo che tu riesci a sciogliere karma. Bellissimo. Qual è la paura, la ferita, la resistenza che chiede ascolto? Guarda, è proprio l'opposto di questo. Messaggio in una bottiglia che cos'è? Messaggio in una bottiglia è cercare dei segni con la mente razionale. E dici, che vuol dire? Tutto quello che ti accade quotidianamente è un segno. Ma questo segno non è un segno a cui la mente razionale può attribuire significati, perché la mente razionale è troppo limitata per attribuire significati a quello che effettivamente è la realtà. La realtà è una complessità, visibile e invisibile, allora noi cerchiamo di decodificare i segni, cioè quello che abbiamo davanti durante la giornata o che ci arriva con la mente razionale. Quindi non attribuire significati con la mente razionale a ciò che vedi, perché il significato è molto più vasto di quello che potresti comprendere. E anche la voglia di vedere dei segni ovunque, no? Cioè la voglia della mente razionale di prendere qualsiasi cosa accade come un segno e riportarlo nei suoi valori, giusto, sbagliato, meglio, peggio. Ecco, quindi stai nelle Mao meraviglia come vi ho insegnato nel video Magia Pratica 15, l'amore incondizionato e la pacificazione degli spiriti tramite l'amore incondizionato, l'attenzione dell'attimo cosciente, l'attenzione dell'attimo presente e non attribuire significati limitati con la mente razionale. Non farti ingabbiare dai significati che la mente razionale esprime. Vediamo qual è il dono che ne consegue. Il dono è fare la scelta giusta. Allora, il bivio mi parla di scelte. Se tu non ti fai condizionare da i significati che la tua mente razionale, secondo i tuoi parametri, giusto o sbagliato, meglio o peggio, attribuisce, tu fai le scelte giuste. Arriva un grande cambiamento. Allora, spesso quello che noi crediamo di sapere non è. Quello che crediamo di volere non è, perché non è allineato alla volontà cosmica universale, no? Come vi insegno sempre. Allora, questa lettura mi sta dicendo che se tu smetti di attribuire significati con la mente razionale e con i suoi parametri, di giusto o sbagliato, meglio o peggio, vantaggio o svantaggio, ma tu vivi quotidianamente come se ogni istante fosse l'ultimo, godendo di ogni attimo di quello che è in quel momento, tu farai le scelte giuste senza accumulare karma.
La vita è un dono quotidiano, anche quando non stai facendo nulla, sei ferma, sei fermo, la vita sta accadendo. E quindi darsi a ogni istante come se fosse l'ultimo, darsi a ciò che vedi, darsi a ciò che senti, darsi a quello che stai vedendo con i tuoi occhi fisici in quel momento, significa essere nella meraviglia, essere nelle Maono, il grande mantra sanscrito che significa meraviglia, essere nell'enteos. Entusiasmo viene dal greco enteos, che significa essere nel Dio. Ogni istante è il Dio che te lo manda, ogni istante. Stare nella meraviglia significa coglierne la bellezza, non permettendo alla mente razionale di sviarti secondo i suoi parametri. Non sta succedendo niente di quello che voglio, oppure non sta succedendo niente, allora è peggio. Sarebbe meglio se, ho visto quel segnale, forse è giusto, forse è male per me. Non farti inglobare da queste mere stupidaggini della mente razionale. Allora, se fai questo, tu fai le scelte giuste, perché hai il cosiddetto, si attiva in te il cosiddetto, grazie all'entusiasmo, alla meraviglia, alle Mao, si attiva in te il potere automatico, quello che il grande maestro Sri Aurobindo chiamava potere automatico, che è quello dell'azione per amore dell'azione. Lo sai quando lo fai, non devi pensare prima a ciò che devi fare, lo fai e basta perché lo sanno le tue cellule. Questo avviene se stai nella meraviglia quotidiana, stare nel momento presente come se fosse l'ultimo. Allora fai azioni che nemmeno pensi, perché l'hanno pensate già tutte le tue cellule e il tuo corpo sa sempre dove andare. Ok, andiamo a vedere cosa ci dicono i tarocchi in merito a questo. Il viaggio del mese, 7 carte. Cioè sarai accompagnata proprio dal prendere delle decisioni senza stress, senza stressarti, in automatico. Ok? Cioè i segni che ci arrivano non sono segnali che la mente razionale può comprendere, anche se vuole attribuirle dei significati, perché vuole avere il controllo sugli eventi, sui segnali e sul divino. Se rinunci a questo, tu farai delle scelte senza accorgertene e saranno quelle perfette, seguendo la meraviglia. Allora, energia generale del mese, l'atmosfera e il clima emotivo. Qua c'è una grande realizzazione personale, l'autosufficienza economica, di stabilità o l'autosufficienza tua, stare bene fisicamente. Il clima emotivo è questo, anche dei guadagni, Vediamo, amore e relazioni, tutte le relazioni, amicali, di famiglia, cosa ti chiede l'amore nelle relazioni? Ti chiede lucidità, discernimento, dire ciò che serve anche se potresti sembrare non cruda o crudo, assertivo. Assertivo. Comunque fammele mettere tutte. Lavoro, denaro, missione. Cosa accade nel lavoro, nella missione? 2 di spade, c'è una scelta che devi fare qui. Quarta carta, corpo, energia, salute. Cosa chiede il corpo per sostenere l'anima? Ci sarà un po' di stress qua col cavaliere di spade. Il corpo, non è che ci sarà stress, il corpo chiede verità. Verità, ascolta il tuo corpo, come ti ho detto prima, non ascoltare la mente, ascolta il corpo che sa dove andare. Qual è l'evento svolta del mese? Un'apertura di cammino verso il futuro, entusiasmo verso il futuro, nuovo, il nuovo. Qual è il consiglio sciamanico per attraversare il mese? Paggio di spade, abbi una mente attiva, una mente brillante, fidati degli eventi, seppur possono togliere il controllo agli eventi significherebbe magari un po' di timore per lo sconosciuto, no? Fai che la tua mente sia brillante nel vedere in ogni evento mandatario del divino. Esito, benedizione finale, 7 di denari. Qua tu hai un nuovo approccio radicale in questo mese, un nuovo approccio radicale.
Io vedo che in questo mese tu ti sentirai molto radicata o radicato. Io vedo che c'è energia di autonomia, di stabilità personale. E io ti vedo che gioirai dei frutti che hai seminato, la tua vita prende respiro largo. Vedo che ci sarà indipendenza, ma anche consapevolezza del valore che hai costruito con le tue mani. Cioè, in termini concreti potresti ricevere un riconoscimento importante, te lo dico, una soddisfazione materiale o emotiva, perché questo è il mese in cui tu assaporerai il tuo potere personale senza remore. Cosa ti chiede l'amore? Ti chiede chiarezza, onestà, confini netti. Le relazioni familiari, di coppia o amicali richiedono verità e trasparenza, niente illusioni. Potresti trovarti di fronte a situazioni in cui serve tagliare vecchi nodi, cioè capire chi merita la tua energia e chi invece deve restare un'ombra lontana. Perché la regina di spade ti sprona a essere matura, maturo, presente, lucido. Cioè il cuore non si spegne qua con la regina di spade, ma l'intelletto guida la passione verso le scelte autentiche, e la mente è risvegliata qui, e la mente è brillante. Nel lavoro qua, cioè questo due di spade è come questo bivio qui, no? La tua anima ti chiede decisione e equilibrio, cioè ci saranno delle scelte da fare, però forse non vuoi ancora guardare tutte le possibilità. Praticamente in concreto nel lavoro, nella missione personale, tu potresti avere due opzioni che ti sembrano uguali, oppure opposte. E devi fidarti del tuo intuito più che del ragionamento freddo, come ti dicevo qui. Cioè il tuo corpo cosa vuole? Il tuo corpo, dove vibra quel tuo corpo veramente? Al di là del costrutto mentale, dove vibra? Cioè, devi scegliere qua quella cosa che ti dà libertà, rifiutare ciò che ti tiene ferma o fermo, perché l'universo ti guiderà. Il corpo ti chiede di ascoltarlo perché si muoverà in funzione di quello che vuole fare, che è la missione dell'anima, il percorso giusto. Potresti sentire qua l'impulso di agire con coraggio, di tagliare ciò che non serve più, di affrontare sfide senza esitazione. Questo è un invito a non rimanere in attesa, Cavaliere di Spade. Ma devi essere audace, il tuo corpo vorrà essere audace, a prendere l'iniziativa nella vita quotidiana e a muoverti con determinazione. Allora, questo 3 di bastoni può essere visto come colpo di scena, cioè le tue azioni passate in questo mese cominceranno a dare frutti concreti, perché le opportunità si manifesteranno all'orizzonte, anche perché il clima emotivo è già di soddisfazione personale. È un mese in cui il mondo esterno risponde ai tuoi sforzi, cioè potresti ricevere delle notizie che aprono delle nuove strade, degli incontri significativi o delle conferme importanti. La tua visione in questo mese inizia a concretizzarsi e farai le scelte giuste. Non attendere messaggi da altri, attivati, attivati, va bene? Perché ha il blocco questa e quindi la inseriamo anche in base alle carte che sono uscite. Il messaggio come consiglio sciamanico è chiaro. Apprendi con curiosità e leggerezza. Anche se le sfide potrebbero sembrare complesse, c'è un invito qua a non prendere nulla per scontato e a raccogliere informazioni con mente aperta. Cioè, in termini pratici, come consiglio, che devi fare? Ascolta ciò che gli altri ti comunicano, ma fai pure tu le tue domande. Non restare lì. Perché la saggezza arriva dal dialogo tra mente e anima. E alla fine raccoglierai i frutti della tua pazienza, 7 di denari. I tuoi sforzi, le tue scelte coraggiose, la chiarezza di intenti ti porteranno a un risultato tangibile, stabilità, soddisfazione, sicurezza. C'è questo momento in cui tu avrai il consolidamento vero, dove potrai guardarti indietro e vedere quanto sei cresciuta o cresciuto e allo stesso tempo prepararti a nuove sfide con serenità. Ricordati che la vita ti invita, lo spirito ti invita a ricevere e dare senza calcolo, a stupirti ogni attimo, a vedere il divino anche nei piccoli gesti, cioè sii presente, aperta, curiosa, perché la magia accade quando lasci che la meraviglia ti sorprenda.
C'è una parte di te che teme di non essere ascoltata o capita, un impulso a comunicare ciò che senti veramente. Cioè questa carta ti ricorda di non ignorare i segnali sottili, di ascoltare la voce dell'anima anche quando sembra nascosta o lontana. E il miracolo quotidiano arriva nel momento in cui scegli con fiducia. Abbandona la paura di sbagliare. La scelta consapevole, guidata dall'anima, ti porta esattamente dove devi essere. Quindi è un mese in cui il tuo corpo, la tua mente e l'anima collaboreranno e ogni scelta, anche piccola, avrà un riflesso nel miracolo quotidiano. Succederanno delle magie importanti qua perché tu ti lascerai stupire e guidare dai segni senza etichettarli e quando ascolti il tuo spirito e agirai con coraggio, vedrai che quei segni si riferivano a quello, a quella tua azione lì. Ok, andiamo a vedere sul 9 di denari, mettiamo delle specifiche. Asso di bastoni, assolutamente qua ci sono delle opportunità e dei riconoscimenti importanti nell'ambito dell'autosufficienza o nell'ambito economico che ti daranno anche una nuova spinta a guardare lontano. Sì, vediamo di che parlano i due di spade adesso. Lavoro, missione. C'è il re di denari, fammene mettere due altre. Sì, 7 di bastoni e il paggio di bastoni. Ci saranno un po' di resistenza a guardare con entusiasmo qualcosa di nuovo, ma il tuo corpo ti porterà lì perché arrivano queste comunicazioni nuove. Il corpo, l'entusiasmo devi sentire, capito? Vediamo sul 3 di bastoni. La ruota e la fortuna mi parlano di eventi importanti dove vedrai all'orizzonte i tuoi sogni manifestarsi. Paggio di coppe, anche l'amore, ma non solo l'amore, 6 di spade, potrebbero essere anche dei viaggi fatti all'improvviso, con una spinta emozionale e emotiva. Sulla paggio di spade, 3 di spade, fammi mettere un'altra sul 7 di denari, 4 di coppe, due altre, la giustizia, 10 di spade, molte volte ti sei accontentato di quello che non ti piaceva. È finita questa attesa. È finita questa attesa. Perché tu questo mese avrai una scintilla iniziativa, di creatività. Tu concretizzerai qualcosa che avevi solo immaginato prima in questo mese. È un'energia di progetto, di entusiasmo, di indipendenza. Assolutamente sì. Le azioni passate tue iniziano a dare dei frutti, cambiamenti in arrivo, novità pratiche, trasferimenti, spostamenti, opportunità inaspettate, anche dei viaggi che ti motivano a livello emozionale, ma il paggio di coppe, anche come eventi, mi parla anche di un incontro significativo. Mentre il 6 di spade mi segna la transizione, un passaggio importante verso nuove situazioni, mi spiego? In questo mese devi comunicare chiaramente, senti gli altri parlare, ma fai anche tu delle tue domande. Perché ti dico devi comunicare con gli altri? Perché ci potrebbero essere delle delusioni o dei malintesi. Questa carta ti ricorda di usare la mente con saggezza, ma non chiuderti al cuore, affrontando eventuali ferite con lucidità. Mi spiego? E questa chiusura qui, il mese si chiude con questa fase di bilancio di consapevolezza, cioè la giustizia ti spinge a riconoscere il valore delle tue scelte. Il 4 di coppe segnala momenti di riflessione, un invito a guardare dentro di te senza accontentarti più delle illusioni. E il 10 di spade indica che un ciclo si chiude definitivamente, liberando spazio per questo nuovo inizio. Mi spiego? Cioè, questa è una bellissima lettura. È una bellissima lettura. Sì,
Vediamo cosa ti dice questo oracolo prima di passare ad approfondire l'amore. Capricorno. Attrazione energetica. Un vero maestro sa che si crea attraverso le proprie azioni. Non esitare quando senti l'energia che ti attira, eccola, no? Le tue visioni si concretizzano qui. Seguila senza paura e muovi il mondo, Cavaliere di Spade. Io credo che questo mese veramente è il tuo mese. Bellissimo, bellissimo. E adesso andiamo a vedere l'amore. Allora, sia che tu abbia qualcuno che non ci sia nessuno, vediamo energeticamente come vanno a stare le mie ragazze e i miei ragazzi del Capricorno in amore a marzo. Sei di bastoni, ti vedo vincente, la stella. L'eremita, e tu qua fai l'amore con l'amante invisibile. Fai l'amore con l'amante invisibile perché il 6 di bastoni mi parla del tuo sentirti riconosciuta, riconosciuto nelle relazioni. Ti senti vista o visto, sarai bellissima, sarai la persona che ispira chiunque con la stella, sarai quasi irraggiungibile con la stella, mi verrebbe da dire. E l'eremita mi dice che con l'altra persona ci vai a piano piano, cioè con chiunque tu incontri è come se tu ispirassi l'altro, chiunque l'altro sia, e allo stesso tempo perché tu fai l'amore con l'amante invisibile, come vi insegno sempre con l'amante mistico, no? Cioè ti sei allineata al tuo daimon. E quindi nelle relazioni le persone vedono che tu risplendi di luce propria. Ed è una cosa che attira da impazzire. L'eremita mi parla di te che vai a poco nella relazione poi con l'altro. A poco che vuol dire? Con la saggezza acquisita dal tuo passato a livello relazionale. Tu adesso cerchi qualcosa di più profondo. Cerchi soprattutto quell'intimità con l'amante invisibile. Vedi chiunque incontri proprio come la manifestazione del tuo amante invisibile, del tuo spirito guida. E quindi hai questa energia di introspezione e di bellezza che ti fanno percepire dagli altri irresistibile. Sai quel mistero irresistibile, che non è il mistero della papessa, è quella, ti vedo calma e tranquilla nelle relazioni o nella relazione. Preferisci molto avere il tuo spazio. Se esiste una relazione o se dovesse esistere una relazione, è necessario che tu abbia un tuo spazio sacro, dove la solitudine diventa per te il luogo di pura creatività e di autopotenziamento col tuo amante invisibile. Mi viene in mente la storia di Anastasia nel libro Il discorso alla luna della mia maestra Selene. Gli sciamani siberiani usano avere tutti gli sciamani hanno uno sposo terrestre, una sposa, possono avere una sposa terrestre e poi hanno uno sposo invisibile, che è il loro amante invisibile. Allora, in questo libro meraviglioso parla della storia di Anastasia che ha questo rapporto con il suo amante invisibile, si sposa con un ragazzo della sua stessa età e un giorno predefinito della settimana, il venerdì se non sbaglio, ritorna nella sua casa dove abitava con la madre, nella sua stanza e dorme lì. Un giorno alla settimana è fissato perché in quel giorno lei fa l'amore con il suo amante invisibile. Ed è una tradizione straordinaria questa, cioè ha il suo rapporto terreno e ha il suo rapporto spirituale, bellissimo. E questo è veramente straordinario, eh? Vediamo la persona che ti viene incontro, che energia ha la persona che ti viene incontro. Otto di spade.
Sette di spade, il Papa, questa persona non sa proprio come, cioè, allora, questa è una persona che alla fine si sentirà degna di poterti stare vicino. Io vedo una persona bloccata dalle sue stesse paure, una persona che può evitare, perché quel sette di spade è una persona evitativa, no? Non è una persona che racconta bugie, il sette di spade spesso è visto male, no, qua c'è il Papa. Oddio, può essere una persona che inizialmente può nascondere di essere impegnata, sposata, che mantiene le sue responsabilità, però come visione più alta è una persona che con questa energia qua tua inizialmente non si sente degna di questa luce, ti vede come un esempio. Non è che non si sente degna, può percepirti come una stella inarrivabile, no? Chi sta bene da solo col suo amante mistico, chi si sente magnetico così e può incutere a chi non ha il rapporto con la sua, con la propria invisibilità timore, 8 di spade, 7 di spade. Però con il Papa qua vediamo che questa è una persona che si assume alla fine certe responsabilità nei tuoi confronti, certe responsabilità, non evita, ma si assume la responsabilità. Vediamo un po' alla fine cosa succede nell'amore per te. 9 di spade. C'è il diavolo. 10 di bastoni. Io vedo che qua incontrerai una persona che ti accenderà l'energia erotica in modo dirompente. Questa energia erotica che viene accesa in questo mese serve per farti sciogliere paure, resistenze e attaccamenti all'amore. Io posso vedere qua un incontro passionale o proprio questa cosa di... questa è una persona che ti attiva in te la necessità di fare conti con le tue ombre interiori e avere... mm, e sciogliere paure, resistenze e attaccamenti. Perché questa relazione ti porta alla necessità di toglierti dei pesi di dosso, che sono relativi alla necessità di controllare la situazione, di controllare la persona, di controllare gli eventi, per paura di perderli, per paura di perdere l'altro. Preoccupazioni inerenti alle resistenze, attaccamenti e paure di perdere l'altro che giungono al termine. Che cosa viene dopo il 10 di bastoni? Assolutamente giunge tutto al termine, un nuovo inizio il matto. Allora, questo a livello amoroso è un mese di chiusura karmica, perché tu avrai a che fare con le ombre del diavolo, che sono le tue paure, attaccamenti, resistenze mentali, la mente, e queste dinamiche saranno le ultime, perché poi c'è il matto. Io ti vedo con un'energia di libertà, di leggerezza, di non volere impegni a lungo termine, perché ti vedo con un'energia volta alla liberazione di dinamiche tossiche fondamentalmente. E quindi il matto mi parla di un'energia bellissima a cui tu arrivi grazie all'introspezione dell'eremita con questa forza che hai, in cui ci saranno questi nuovi inizi. Vedi paggio di coppe, persone che ti corteggiano. Sì, probabilmente questa è una persona impegnata in delle responsabilità e viene chiusa questa situazione qui, con questa persona, per alcune di voi, perché tu hai il 6 di bastoni che mi parla di una persona libera e entusiasta, che va verso il suo sogno d'amore vero, andando piano con chiunque incontra, perché segue la sua saggezza interiore. Per altri avrai a che fare con questa persona qui. E vediamo il Papa che energia ha nei tuoi confronti. 4 di coppe. Allora, qua mi dicono che molti di voi potrebbero avere a che fare con una persona che ha delle responsabilità o è impegnata o l'ha nascosto, si sente bloccata, ma ha una grande attrazione viscerale nei tuoi confronti. Allora, questa attrazione viscerale nei tuoi confronti lo farà molto riflettere,
alla fine io vedo che per te le cose si alleggeriscono. Cosa vuol dire? Adesso andiamo ancora più nello specifico. Al positivo per te, in amore cosa accade? 5 di bastoni, e allora qua c'è competizione. E questa persona che ti contende con qualcun altro è gelosa, e al tuo positivo questa gelosia qui. O è al tuo positivo il fatto che questa persona ha veramente un'attrazione irrefrenabile nei tuoi confronti. 5 di bastoni però al positivo mi parla anche della fine di certe dinamiche di lotta e si riparte da zero, di lotta, di tensioni interne, no? Vediamo in negativo cosa abbiamo. Il carro, mancato movimento o una distanza per lavoro o per responsabilità. Magari questa persona per delle responsabilità ti mette da parte perché deve fare altro. Bene. Allora, cosa scatena in te? Però una forte attrazione irrefrenabile. Cosa scatena in te? La necessità di toglierti di dosso questi pesi. E il conflitto si risolve. Vediamo dove va l'eremita. 10 di spade. Molti di voi chiudono questa situazione con una persona che ha altri impegni o non può darti una relazione come la vuoi tu, all'altezza tua della stella. Altri invece vanno verso la leggerezza. Vanno verso la leggerezza, incontrando nuove persone, aprendosi all'amore, però questo è il mese in cui questo transito ti porterà a sviluppare più forza, cioè tu abbatti paure, resistenze, attaccamenti legati all'amore e vai verso un nuovo ciclo. Sul 5 di bastoni è positivo per te la torre. Qua si rompe qualche cosa perché la tua anima vuole emergere, vuole volare. Vedi segreti, escono fuori dei segreti, delle altre situazioni. Una situazione compromessa si distrugge affinché tu possa chiudere un vecchio ciclo con una persona che ci sono dinamiche tossiche non riconosciute, e il matto mi parla dell'amare l'amare la vita, l'amare il tuo amante mistico. Vediamo il matto. È il giudizio. Allora, qua tu hai un'epifania in questo mese, chiudi con tutte quelle situazioni che non sono alla tua altezza. Magari c'è una persona che non ha i tuoi stessi valori, non la pensa come te, non avete gli stessi ideali, si rompe tutto questo. Tu decidi di rompere tutto questo. E che succede? Che l'amore risorge. Ma soprattutto non è che l'amore risorge per te prima di tutto, perché c'è qua Regina dei Denari che sei tu, anche se sei uomo, e soprattutto questa relazione ti insegna a dare un certo valore, un vero valore alla tua vita, a chi sei, a cosa vuoi veramente. E questo è il dono del bivio, tu saprai scegliere esattamente cosa fare senza pensarci su. Voglio vedere un attimo una cosa con queste. Questo Papa nei tuoi confronti ancora. 8 di bastoni. Ah, il matto? Allora, se una persona è impegnata con altre persone o ha delle responsabilità, allora si è dimostrata o si poteva dimostrare una persona che inizialmente ti mette da parte per delle sue responsabilità. Questa è una persona che chiude con il matto e con il giudizio. Matto e giudizio sono uscite 2 volte in sequenza. Chiude definitivamente con le situazioni pregresse, con altre persone, situazioni pregresse. La torre è al tuo positivo. Si rompe un'identità che non ha più modo di esistere, che non funziona più. La situazione non avanza per questo motivo. Quindi in questo mese c'è tutto un gran da fare su questo, però questa persona poi rinasce nuova vita con te. Il matto è una persona libera qui, da impegno e responsabilità. E a questo punto andiamo a vedere questa persona cosa ti dirà. Dove stanno i miei oracoli? Vediamo. I miei oracoli li potete trovare sotto l'info box in descrizione. Amami quando lo merito meno, perché sarà quando ne avrò più bisogno. E infatti qua c'è questa persona che si dà conto magari di non meritare il tuo amore rispetto a tutte le dinamiche che ti ho detto, e... però la forza del tuo amore lo farà rinascere a nuova vita. Cos'altro?
Saremmo felici o saremmo tristi, che importa? Saremmo l'uno accanto all'altra e questo deve essere, questo è l'essenziale. Quindi questa persona non gli importa se è felice o se è triste vicino a te, cioè non scappa alla difficoltà, cioè vuole stare proprio con te perché attraverso di te vede la sua realizzazione. Bellissimo. E infatti ti sposerò perché? Con il Papa qui, no? Molto profonda questa lettura, eh? Vediamo le carte di chakra cosa ti dicono. Con questa Kundalini che si attiva con il diavolo al centro, è il settimo chakra, il puro potere spirituale. Ti vede così questa persona, con il drago rosso, il fuoco del desiderio. Te l'ho già detto prima, sarai talmente magnetica e magnetico che qua fai saltare i tappi. Il settimo chakra è un nuovo inizio sulla base di questi grandiosi presupposti. Bellissimo. E vediamo cosa ti dicono le carte del drago immaginale, per darti che ti daranno anche il rituale della buona riuscita. Il mare. Vediamo che cosa ti dice il mare. Allora, vediamo se riesco a riassumerti. Allora, qua ti dà tutta una pratica, ti dico qual è la pratica che devi fare in modo più essenziale, ok? Però il responso del drago è interessante perché ti dice ci sono cose che è bene non fare, sfide che è meglio non raccogliere, ponti che non vanno costruiti, edifici che non vanno eretti. Ci sono momenti in cui è meglio tacere e ascoltare, situazioni nelle quali è bene non entrare e ci sono atti e pensieri che vanno lasciati cadere. A volte ci vuole più coraggio a fermarsi e a ascoltare di quanto ne occorra per continuare a parlare. E quel paggio di spade che ti ho detto prima, come consiglio sciamanico. Più è colmo di riso e più lo stelo abbassa la testa. Questo è il gesto che devi fare ora per guardarti dentro, verso il cuore, verso l'abisso. Adesso è il momento di amare. L'amore ti porterà oltre l'ostacolo e ti permetterà di realizzare assai di più di quanto possa vedere tu ora. In verità non è il tempo della rinuncia, ma dell'amore. Devi aprirti, dare l'energia che ristagna. Poi devi allargare le sfere del tuo essere. Come si può pensare di ricevere qualità o poteri superiori in un contenitore già stracolmo? Bisogna dare per crescere. Tutto deve essere superato per andare oltre. Devi avere il coraggio di oltrepassare la tua momentanea visione, prenderla tra le mani e rimetterla nel flusso dell'energia cosmica che come un'onda la dissolve e poi te la riporta potenziata. Allora, qua c'è tutto un rituale, ma da quello che emerge da questa carta, io ti consiglio di praticare nel podcast Magia Pratica 15, l'amore incondizionato, la pacificazione dell'attimo presente. Perché come ti ho detto qui, capito? Sì. Qua ci sono delle ispirazioni, delle pratiche volte a sintonizzarti sul quarto chakra. Allora, se tu mi fai le pratiche che ci sono sul canale, yoga sciamanico, bastano 2 volte a settimana, 3 volte a settimana, tu lavori su tutti i chakra e il quarto, che è il ponte, ti fornirà, sebbene il quarto chakra è aperto, sebbene aperto, ti fornirà il ponte tra la parola, che è l'atto creativo, la parola crea, e la visione, il sesto chakra. Quindi
ti dicono non fare tutto adesso, perché ci sono delle cose che vanno sciolte prima di fare delle cose. Allora, se mi fai la contemplazione dell'attimo presente e delle pratiche yoga sciamanico, tu realizzi quella visione. Ok? Ok, quindi ragazzi miei e ragazzi, io concludo qui, ti faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua.